Quante gioco vuoi tanto? Perchè? Perchè? Largo, Iuri, è largo! Tino, chiudi! Chiudili, chiudi, guarda il centro! L'ho fatto il gioccare! Uno! Fuori mai! Vai! Tutti d'accordo! Non ce l'ha preso mio figlio vuol dire che era ramato l'altro, il mio figlio non è capace... ... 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